Non cominciare sarebbe meglio, ma sono costretto a cominciare, sono costretto a continuare. La felicità è uscita dalla memoria. Le cose che dico, che dirò, non sono più o non ancora, non furono mai o non saranno mai. Forse quello che dico è già stato detto, rivolto verso l'onni impotente, l'onni ignorante, al di fuori della lunga vita vana, che non viene risparmiato dalla smania di parlare, dalla smania di pensare, di sapere che cosa si è, senza l'illusione di aver cominciato un giorno, di poter un giorno concludere cosa si era, finché dura il sogno confuso sotto il cielo. Ma è troppo difficile, troppo difficile in viaggio, con le vele gonfie di parole. Questi tempi che corrono, che galoppano, sono ancora gli stessi che dormivano. E' difficile parlare, seppure a caso, e dallo stesso tempo trasferire la propria attenzione là, dove riposa il proprio interesse autentico. Devo solo continuare, come se ci fosse da fare qualcosa, qualcosa di iniziato, qualche posto dove andare. E' quello che allora mi è parso di sentire, per non aver più niente da fare, niente da dire. Mi è parso di sentirlo a malapena, a causa del rumore che stavo facendo altrove. Piano. Piano. Prima sporcare. Poi pulire. Piano. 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 Grazie a tutti.